La primavera di Arcimboldo, testo in rima di Germana Bruno Un'esplosione di caldi colori ed ecco a voi una signora altera. Sono i molteplici, bellissimi fiori che ci concede la primavera. Son le sue labbra petali rosa, corolle e boccioli compongono il viso, capigliatura fiorita e rigogliosa, magiche bacche e un lieve sorriso. Le margherite fan da colletto alla stagione di sogni e speranza, foglie ed erbette sparse nel petto le danno bellezza ed eleganza. Di fiori e piante gran varietà e se in un vaso li tieni tu, il nostro Arcimboldo con abilità in questo caso ha fatto di più. Grazie a tutti! Grazie a tutti!